Aiuti per i cristiani perseguitati del Pakistan. A mobilitarsi la Chiesa trevigiana attraverso l'associazione Missione Shahbaz Bhatti, l'ex ministro per le minoranze morto assassinato nel 2011 per mano dei talebani. A portarla avanti il fratello Paul, che vive ed esercita nella Marca la professione di medico. Nei giorni scorsi in Vescovado l'incontro tra Bhatti, Monsignor Gardin e l'ex ministro degli esteri Frattini, che segue la problematica dei perseguitati. Treviso praticamente ha permesso di aiutare una zona del Pakistan di cui cristiani o anche le altre minoranze religiose, persone più deboli, sono sotto la immediata minaccia e di proteggere sia con il supporto legale che anche dando una protezione fisica importante. Vogliamo aiutare ma vogliamo anche sensibilizzare perché sentiamo che il problema è serio e chiama in causa la nostra capacità di essere persone attente a queste violazioni così pesanti dei diritti umani e anche della libertà religiosa, a prescindere dal tipo di religione, insomma, da quale religione sia. Per il Pakistan dobbiamo fare molto di più, anzitutto come Europa, non solo come Italia. Aiutare lo sviluppo economico, aiutare la stabilità, contrastare il terrorismo e certamente tutte le organizzazioni terroristiche come quelle che hanno assassinato Shahbaz Bhatti solamente perché lui era cristiano e si batteva per i cristiani.